C'è della gioia nel dolore dell'insieme, nell'eludere le vampe statiche onniscienti, un convivio inalberato d'una resa come l'astre cotizzolle in cartapesta, c'è una fuga nello struggersi in parole, le parole di istantanee ribellioni, le parole irrorano, i punti del non approdo come rivissuti invocano vissuti, c'è del profondo self-amore nello scavo, in questo rancido scucirsi dal petto le ferite nello scrivere, urlando a bassa voce, come un attimo animale sta all'anima in un appiglio, che senso d'abbandono in lieve ritrovarsi. C'è nella cicatrice l'onore del disarmo, una propria vulnerabile capienza, uno spartiacque rinnegato e poi abbracciato, nella fulgida sutura che dannazione imbeve, come panno che trattiene le lacrime agli occhi, il sangue nelle vene. Grazie.